Shalom, pace. Buongiorno, buongiorno, buonanotte, buonasera. Andiamo a leggere Evangelho de Jesus, que é troppo importante. E Jesus aveva molte pazienza, ma in quel giorno ha avuto il bisogno di Gesù fare quello che ha fatto per amore alle cose di Dio eterno, del Padre, per amore al Padre. A volte noi dobbiamo dire basta. Si predica un Padre del cielo che accetta tutto, ma non è così. Il Padre del cielo, o Hashem, o Dio eterno, non accetta tutto. Dio non è solo l'amore, Dio è l'amore, è giustizia. Ok? Dio anche ti dice quando tu ti sbagli. Lui viene con amore, ma non lascia passare. Nel momento esatto, se la persona veramente da Dio. Ricorda di Davide. Nel momento esatto, Dio ha inviato il profeta Natan para parlare con Davide e convincere a Davide per dar Davide estar convinto del suo peccato. Dio sa como parlare. Noi non sappiamo, ma Dio sa como parlare. E grazie a Dio che Davide era un uomo umile. Davide non ha detto non ho fatto niente. Non, Davide ha riconosciuto che aveva veramente peccato. Ma questo giorno è stato un giorno diverso nella vita di Gesù Cristo. Prima di lui andare alla croce, lui doveva fare questo, che oggi andiamo a leggere, ok? Andarono intanto a Gerusalemme e entrato nel Tempio si mise a scacciare quelli che vendevano e comperavano nel Tempio. Rovesciò i tavoli dei cambiavalute e le sedie. Marco, Evangelho de Marco, capítulo 11, versetto 15. Scusa che non ho parlato. Leggiamo. Andarono intanto a Gerusalemme e entrato nel Tempio
si mise a scacciare quelli che vendevano e cooperavano nel tempio. Rovesciò i tavoli dei cambiavalute e le sedie dei venditori di colombe. Ok? E non permetteva che si portassero cose attraverso il tempio. E ensinava loro dicendo: non está forse scritto, la mia casa sarà chiamata casa di preghiera per tutte le gente, ok? Anche gentili, per tutte le gente. Voi invece ne avete fatto una spelonca di ladri. Molte chiese non predicano più questo testo. Molte chiese non predicano. Perché sai, se Gesù entra lì, Gesù parlerà la stessa cosa. La mia casa sarà chiamata casa di preghiera per tutte le gente. Voi invece ne avete fatto una spelonca di ladri. Come stanno le chiese in quest'epoca? Ci sono quelle che neanche si predica più il Vangelo di Gesù. Ci sono alcune chiese che dicono che sono cristiane ma non predicano più il Vangelo di Gesù. E ci sono quelle altre chiese che mezz'ora per parlare di prendere soldi. Qui in Italia è un po' di meno, ma in Brasile questa parte è terribile. Mezz'ora per chiedere soldi e a volta 20 minuti per predicare la parola. E a volta neanche si predica o Vangelo di Gesù Cristo. E Gesù ha detto: la mia casa sarà chiamata casa di preghiera per tutte le genti. La mia casa. E qui è una domanda, perché Gesù ci parla facendo le domande. Questa è una domanda. La mia casa sarà chiamata casa di preghiera per tutte le gente? Voi invece ne avete fatto una spelonca di ladri? Ok? Lo dirono i sommi sacerdoti e gli scribi e cercavano il modo di farlo morire. Allora voleva uccidere Gesù perché lui ha parlato la verità. Se tu entra in alcune chiese e dire la verità, anche ti porta fuori, ti fa del male. Gli dirono i sommi sacerdoti e gli scribi e cercavano il modo di farlo morire. I religiosi non gli piace parlare la verità. Se tu parla la verità per il religioso, cerca di farlo morire. Ok? Andiamo avanti, che Dio ti protegge nel nome di Gesù. Alleluia.
avevano infatti paura di lui perché tutto il popolo era ammirato dei suoi insegnamenti. E loro volevano uccidere Gesù. Aveva paura perché c'erano molte persone che seguivano Gesù. Quando venne la sera, uscirono dalla città. Gesù è stato lì, ha fatto quello, è stato lì, non hanno preso Gesù, hanno lasciato per un momento, altri momento per fare quello. In quel giorno non ha fatto niente, ma stava osservando per il momento che secondo loro era il momento proprio. Andiamo avanti. La mattina seguente, passando, videro il fico seccato fin dalla radice. Qui ci sono un ricordo di quel fico che Gesù ha detto: mai mangeranno fico da te. Lì parlava di Gerusalemme. E poi Gesù è andato al Tempio, ha fatto quello con le persone che cambiavano i soldi, le persone che vendevano colombe e tante altre cose. E poi, quando ritorna, vede che quel fico stava secco. Allora Pietro, ricordandosi, gli dice: Maestro, guarda, il fico che hai maledetto si è seccato. Gesù allora disse loro: abbiate fede in Dio. In verità vi dico, chi dissesse a questo monte: levantati e gettati nel mare, senza dubitare in cuore suo, ma credendo che quanto dice avverrà ciò che gli sarà accordato. Ok? I discepoli hanno detto: ma Signore, quelle parole che tu hai detto all'albero, l'albero era un albero obbediente, è morta perché ha udito quella parola di Gesù. Sai che la Bibbia dice che Gesù è come una grande pietra che si può usare per fare una costruzione, per fare un gran palazzo, ma anche si può, non lo so come si diz nella vostra língua. Em português nós parliamo tropeçar. Sai quando tu está andando e não guarda davanti e mete il piede in una pietra e cade? Gesù è morto per noi. Ma chi rigetta Gesù sarà come questa albero di fico secca. Dobbiamo pregare il Vangelo di Gesù com'è, non come alle persone piacciono, ma come sta scritto qui. E Dio sia benedetto. Noi non siamo qui per come si dice, ci sono alcune parole che io dimentico.
noi dobbiamo avere discernimento. Non è tutto che gli piace a Gesù, che a Gesù gli piace, non è tutto, ok? Andiamo avanti. Gesù allora disse loro: abbiate fede. Questo già ho letto, che parla che dobbiamo avere fede, che quello che noi diciamo con fede succedere, ok? Andiamo avanti. Per questo vi dico, tutto quello che domandate nella preghiera, abbiate fede di averlo ottenuto e vi sarà accordato. Quando vi mettete a pregare, se avete qualche cosa contra qualcuno, perdonate, perché anche il Padre vostro che è nei cieli perdoni a voi i vostri peccati. Ok? Bisogniamo anche essere perdonati. A volte la nostra preghiera Dio non risponde alla nostra preghiera perché abbiamo odio nel cuore. Se avete qualcosa contro qualcuno, perdonate. Perdona. Chiede a Dio: Signore, mi aiuta a perdonare se tu non riesci. Perché tu puoi pregare, fare digiuno, puoi fare tutto, ma se sta com il cuore malato, sta com ódio dei fratelli, dei amici ou de qualquer persona, allora a tua preghiera non va avanti. Andiamo a leggere. Dio sia benedito in eternamente. Andarono di nuovo a Gerusalemme e mentre egli si aggirava per il tempio, lì si avvicinarono i sommi sacerdoti. Questi sommi sacerdoti era un problema. Anche gli scribi e gli anziani e disseram: cosa hanno detto a Gesù? Vediamo. Con quale autorità fai queste cose? Con quale autorità fai queste cose? Hanno detto a Gesù. Con quale autorità fai queste cose? O chi ti ha dato l'autorità di farlo? Ok? E loro stava molto arrabbiato. Non era come noi leggiamo qui la Bibbia. Con quale autorità? Non era così. Loro erano molto arrabbiati con Gesù Cristo e parlava com brutezza. Ok? Ma Gesù disse loro: vi farò anche io una domanda. Se mi risponderete, vi dirò con qual potere lo faccio. Tu non hai bisogno di rispondere tutto quello che ti fa domanda, che richiede da te. Gesù ha detto: ok. Loro sapevano che l'autorità che Gesù aveva era del Padre, da Dio, dell'Eterno, di Hashem. Questa è l'autorità che Gesù aveva. Ma Gesù già aveva varie volte parlato: il Padre che sta in me, che parla, il Padre che sta in me, io faccio la volontà del Padre. Varie volte Gesù ha parlato. Loro sapevano che Gesù faceva tutto quello insieme al Dio eterno di Israele. Loro sapevano, ma voleva più una volta chiedere a Gesù quale
autoridade Jesus aveva. E Jesus disse, io ti faccio anche io una domanda. E cosa Gesù ha fatto? La domanda è questa. Il battesimo di Giovanni veniva dal cielo o dal uomini? Rispondetemi. Perché a loro gli piacevano Giovanni Battista. È Giovanni Battista che ha fatto sapere su Gesù Cristo. Giovanni Battista ha detto, quello che viene dopo me è più grande di me. Quando Gesù è andato a battezzare, c'era molte persone lì. Hanno visto che Gesù stava facendo il battesimo. Hanno ascoltato la voce di Dio parlare. Ok? E Giovanni Battista era amico di Gesù, era de acordo com Jesus. E aquele povo lhe piaceva a Giovanni Battista, mas não a Jesus Cristo. E Jesus ha detto, rispondete-me, il batismo di Giovanni era dal cielo o dall'uomo? Ok? E esse discutevano tra sé, dicendo, se rispondiamo dal cielo, dirà, perché allora non li avete creduto? Diciamo dunque dall'uomo. Ok? Diciamo che Giovanni Battista faceva dal proprio uomo. Però temendo la folla, e poi aveva paura di parlare che Giovanni Battista non veniva dal cielo, che quello che Giovanni Battista parlava non veniva dal cielo. Se parlava che quello che Giovanni parlava non veniva dal cielo, aveva paura della folla che stava ascoltando, ok? Però temendo la folla, perché tutti consideravano Giovanni come un vero profeta. Allora diedero a Gesù questa risposta: non sappiamo. In verità loro non credevano, ma hanno detto, non sappiamo. E Gesù, sabe cosa Gesù ha detto a loro? E Gesù disse loro, neanche eu vi dico com quale autorità faccio questa cosa. Tu non hai bisogno di dire tutto aquilo che ti domanda per la strada. Tu non hai bisogno di dire tutto. Dici apenas quello che è importante. Gesù, dopo Salomone, l'uomo più saggio che si dice, saggezza, Gesù Cristo. Lui aveva una saggezza molto grande. Saggezza, scusi, perché per noi parlare sabedoria è una cosa molto chiara. Saggezza, saggio, è un po' strano. Ok? Ma Gesù aveva un conoscimento dato dal Padre, aveva un discernimento. Gesù, un uomo molto saggio, penso che è questa parola che si dice. E Gesù ha fatto la domanda:
a loro. E loro non hanno risposto bene. Gesù dice, ok, anche io non bisogna parlare. Alleluia. Questo Gesù mi piace. Questo Gesù ho conosciuto, quello del Vangelo. Non quelli che si predicano. Molte chiese non si predica il vero Gesù. Molte persone non si predicano il vero Gesù. Ma questo del Vangelo, quello che io amo e che io ho conosciuto da 46 anni fa. E Dio sia benedito. Pace, shalom a tutti.